ed eccoci a parlare della nuova Panda Cross. Non è lievitata, solo che Fiat la definisce una macchina che si può parcheggiare ovunque, ma direi che in questa posizione ci permette di valutare alcune caratteristiche estetiche e tecniche della nuova piccola 4x4 torinese. Sei nuove tonalità, tra cui il giallo è il colore del lancio, protezione in plastica, plastica satinata, l'altezza terra è importante per una vettura che ama la neve, ama gli sterrati, ama la terra, con cerchi in lega da 15 pollici e coperture MFS, Mud Snow, ideali per ogni condizione di asfalto. L'anteriore è un po' la parte più personalizzata di Panda Cross, a partire dai fari fendinebbia inseriti, dunque molto ben protetti all'interno del paraurti anteriore, le protezioni sottoscocca, plastica e alluminio che danno una certa grinta, e poi gli angoli di attacco, cioè gli angoli che ci permettono di superare gli ostacoli, quasi da vera 4x4 off-road a 360 gradi. Quattro posti comodi, all'occorrenza anche 5, 225 litri la capacità di carico nonostante il pianale abbastanza alto. Innanzi tutti i sedili avvolgenti, dedicati nelle grafiche e nei materiali. Un materiale al centro lavabile, molto robusto, simile pelle ai lati che danno un tocco di lusso. Tocco di lusso che lo si nota anche nel volante, rivestito in pelle, in questa plancia con un rivestimento particolare proprio per la versione cross. Al centro troviamo questa manopola che permette di variare il sistema di trasmissione tra le ruote anteriori e quelle posteriori, bloccandole e inserendo l'hill descent control, che ci permette di affrontare le discese e le salite più ripide con la giusta trazione senza incorrere in situazioni pericolose. I motori dedicati per questa vettura sono due, il Twin Air, il motore sovralimentato a benzina, 900 cm cubi, 90 cavalli, 5 più della versione di serie, e poi il diesel, il Multijet 1250, in questo caso la potenza è salita da 75 a 80. Una vettura dunque da famiglia con un'indole fuoristradistica, in vendita nelle concessionarie a partire da settembre a un prezzo di circa 19.500 euro.